Anbisi sportivo gracio di toare sentita di noi un competition di Shagatoy di Chisitoliстро si presente Shagatoy di Tegliopta di Eropa di Tegliopta Vigiero Colocano. Cielo del Vigiero Colocano. Verz tenemos la luna del Campeon europeo. E un poco tenemos ganas del gobierno campionario. Cielo corajito del Vigiero colocano. SACERO CAMPO nuitST- crawling en la patria. e non conosco la danza, perché ho provocado. Si preside l'onica, vola a voto. Grazie. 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 Grazie.